Avevi giurato. Guarda qua, saranno almeno tre chilometri. Boom! Ma di chi ha paura? Il mare è calmo. E chi ha paura? Accidenti. Basta adesso, dai, torniamo indietro. No, tu adesso ti vieni a sedere al posto mio. Io mica so remare tanto bene. E chi ti dice che devi remare? Girati dall'altra parte. Perché? Voglio prendere il sole. Che fai? Renzo vuole che pigli la tintarella integrale. Ti giri o no? Ma non ci potevi venire da sola, allora? La gente poi spettegola. E se mi avessero visto partire da sola, sai la torma di pattini che mi sarebbe venuta dietro? Tutti quei cretini lo avrebbero preso per un invito. Tu sei ancora un ragazzino e queste cose non le puoi capire. Sandro? Eh? Non ti voltare, eh? Uffa, ma no, no. Ma che mi frega a me di voltarmi? Bravo, lo so che sei un bravo ragazzo. Ah, che silenzio. Che pace. Che cacchio, la pace. La donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba. E rega in mano un mazzolino. Di rose e viole, onde siccome suole ornare la si appresta, di mani al dittifesta, io guardo. E se poi lo dice a Renzo? Quello mina, eh? La donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole... Sandrino? Sai che mi ero addormentata? Grazie. Grazie. Grazie.